Care le poesie del maestro Guidoldani, allora mi sono permessa di cercare alcune di loro su internet. Ne leggerò almeno due. Guidoldani, dintorno. La pioggia è intrizzita dentro al freddo e cade come il sale sopra al brodo facendo luccicare la contrada. La luce si riversa come un olio che scende da un versare di bottiglia e il giorno avanza come una carriola, si svelta che a rilento, poco a poco. E sotto una panchina verniciata, un gatto è secco, la rosicchia un topo. Gente. Si danno delle oneste coltellate, a ognuno l'arma del suo continente. Le loro lingue parlano fendenti. C'è chi bersaglia meglio nella pancia, chi taglia al collo come coi capretti, e chi finisce l'altro a calci e pugni e il vinto cade con un fil di voce. Apre le braccia. Per salire in croce. Il dialetto. Gli strati sopra delle genti giunte parlano lingue tra le più svariate. Quelle più sotto parlano in dialetto. E i vivi che si impilano in galera, lì calcano il celle ripostiglio. E un altro detenuto si è impiccato. E lascia quel che ha. Il caccio al topo, le monetine per il magistrato Guidoldà. Grande maestro, padre del movimento realismo terminare e della similitudine indovinata. Purtroppo non è presente, ma almeno presente con il cuore e con la sua anima. Grazie.